ahahah ahahahahah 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 buong! Demo! Demo! via dai! buong! ciao! ma Bonny? no la porra! e Bonny dov'è? dietro oh ma Bonny dov'è? non era con noi ma cazzo è andato a finire scusa cos'è sto rumore? hai visto il partito da cagliaio? ahahahahah eccomi qua guarda che faccia merda mi ha lasciato aperto il bagagliaio mona che cazzo dici dai? che faccia merda che ti si sai cosa? hai ragione Nadimo in che sistema? pronto? Demo comunque Demo dove è Bonny? non lo so ma cosa c'è questo ruolo? hai ragione hai aperto il tronco scusate guardate la scuola qui Bonny hai aperto il tronco ah Won't forget oh addolco ah go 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 wait �順 ALLCOL che ti beato? ti beato ok gli